Etta Miliotto, presidente del Comitato Pari Opportunità del Comune di Favara. Oggi un momento per liberare, parlare di libertà e liberare in cielo questi aquiloni con il contributo delle scuole. Un momento di sensibilizzazione. Ci racconti un poco di questa iniziativa? Sì, con la Commissione Comunale per le Pari Opportunità abbiamo avuto questa idea di voler rappresentare la libertà e la pace proprio in questo giorno 22 aprile, dando gioia e vita attraverso la metafora degli aquiloni. Le scuole, io devo ringraziare le scuole perché le presidi, le dirigenti sono state quelle che hanno supportato, sostenuto questa bellissima idea, ma doppiamente significativa perché oggi mi rappresenta, come raccontava la mia cara nonna Antonia, la giornata della primavera a Mari e Mondi, perché mi diceva che noi viviamo 3 primavere, quella del mese di febbraio, il 21 febbraio, che è la primavera nostra del mare dove fioriscono i mandorli, il 21 marzo che è la primavera della stagione e poi il 21 aprile che rappresenta la primavera a Mari e Mondi. Ecco, tutto questo ha portato a questa idea di realizzare questa giornata e pensare alle donne, ai bambini che in questo momento sono privati della libertà, questa libertà in senso lato che dà la possibilità di vivere la vita. Siamo qui per godere e fare godere ai ragazzi di questi momenti e poi c'è anche la manualità, anche attraverso la costruzione di questi aquiloni che ha portato i ragazzi ad avere una settimana così intensa di questa bellezza, quindi c'è tutto un arcipelago di idee, di sensazioni e di grandi sentimenti. Beh, intanto è una bellissima giornata anche perché diamo la possibilità ai ragazzi di utilizzare un qualcosa che da tanto tempo non ci giocano più, gli aquiloni, che è una cosa anche simbolica bellissima. Ringraziamo la Commissione per l'opportunità che ha avuto questa splendida idea e oggi fortunatamente anche grazie alla bella giornata, oggi oltre di parlare di primavera, di tradizioni, di modo di divertirsi di altri tempi, parliamo di pace, perché l'iniziativa è sicuramente collegata anche a una richiesta forte che viene ormai da tutte le parti della società civile di pace e di serenità. Oggi con i ragazzi facciamo questo, una bella giornata splendida dove giocheranno, dove faranno delle riflessioni e dove la comunità si appropria di uno spazio importante che è il belvedere della collina San Francesco. Oggi i giovani si ritrovano intorno a un tema importante, la pace attraverso l'aquilone che è anche la rielaborazione di una tradizione. Sono tutti dei valori che comunque sono molto vicini agli insegnamenti della Chiesa. Assolutamente sì. Ogni occasione che ci richiami al tema della pace, al tema della libertà, al tema dei diritti, delle pari opportunità è sempre un'occasione che non dobbiamo perdere, soprattutto in questo periodo in cui i venti di guerra ci raggiungono e soffiano in maniera preoccupante. E il fatto che oggi si ritrovino qui tanti ragazzi con in mano un aquilone che rappresenta quell'ideale, quel bisogno di libertà, quel sogno che si affida al vento, ma anche quello strumento che cerca di combattere con il vento contrario e approfitta del vento contrario per rimanere sospeso, diventa quasi un paradigma di vita per queste future generazioni che affrontano la vita sapendo che andranno incontro al vento contrario, ma se lo sanno sfruttare bene potranno tenere il passo e tenere il volo. Le scuole ci sono, non potevamo dire di no, la scuola insieme al territorio costruisce ogni giorno la dimensione formativa e valoriale dei ragazzi e delle ragazze. Nella giornata internazionale della terra, proprio qualche giorno prima della grande manifestazione sulla resistenza, la scuola insieme al territorio ribadisce il suo no a tutte le forme di violenza e il suo sì a un percorso formativo di educazione, di legalità, di attenzione al territorio e di attenzione ai valori della Costituzione.
Questa mattina appunto i nostri ragazzi sono stati protagonisti insieme ai loro aquiloni, un'importante occasione di cui ringraziamo la Commissione Pari Opportunità nella persona della Presidente e la dottoressa Etta Miliotto, la Presidente del Consiglio Comunale di Favara, il Sindaco e l'amministrazione tutta. Li ringraziamo perché grazie appunto a questo evento i nostri ragazzi hanno avuto una doppia opportunità: da un lato cimentarsi con la loro creatività nella costruzione appunto dei loro aquiloni e dall'altro lato veicolare un importante messaggio di sostenibilità ambientale, di rispetto e di cura dell'ambiente, ma soprattutto un messaggio ancora più profondo di pace, ricordando tutti i bambini che nel mondo a causa delle guerre sono privati della propria spensieratezza e del diritto al gioco.